Tieni, così non rompi più le palle. Funzionano i ricatti. Kamado. No! Neccia! Questa città è molto diversa da Busto Arsizio dove vivevo prima. Qui muoiono tutti o spariscono, ma soprattutto gli adulti. E non parliamo dei bambini. Soprattutto quelli ciccioni. Dove c'è Barilla c'è casa. Ho visto qualcuno. Mi sembrava un clown. Krusty. O Ronald McDonald. Allora, questa è la mappa del nuovo GTA. Ho scaricato i trucchi. L'hai rotto. Che cos'è? Che cos'è? È L'Oreal! Bill, la supercazzola prematurata come se fosse Antani. Che hai detto? Poopamelo, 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 poopamelo! idad! Oール nunca! Un bello! Perdi, perdi. Perdi. Grazie a tutti.